Signore e signori, zero assoluto! Guarda, si strappano i capelli! Buonasera! Buonasera! Ah, che bello! Ah. Ma guarda qua! Che accoglienza! Che bello! Allora. Sempre terrorizzante! No, perché voi siete abituati. Allora, Matteo e Thomas. Esatto. Mamma mia, tutto il giorno che ripassa sta cosa. O non cambiate posizione, se no non me lo ricordo più chi siete. Ci mischiamo. Benvenuti qui. Noi siamo felicissimi di essere qui, ma innanzitutto perché ci ha chiamato Checco, ci ha proprio invitato, ha insistito. Posso dirlo? Ha insistito poi, ero tra l'altro. Un po' dubbioso perché ho visto dei filmati dove lui ci prende un po' in giro. Ma non è in giro. Lì, no, lui mi prende in giro, ma perché questa è la difficoltà del meridionale ad esprimere il proprio sentimento, il proprio amore. Quindi lui in realtà, però cantate veloci così, dai. Cantate veloci, che lui lo sa che siete qua, però giusto per non creare... Dai, cantiamo la canzone. Vabbè. Se volete raccontarci brevemente la storia, però brevemente perché... Brevemente, la canzone si chiama Per dimenticare, magari qualcuno di voi l'ha già ascoltata. Ma giusto uno o due! No, vi spiego... È una canzone come che noi nasce? Nasce perché c'è successo realmente quello che accade poi nella canzone. Però veloce, perché veloce. Se no si arriva a allora, ci sta la, cioè, capita intorno ai 30 anni che ti chiama la ex e ti dice mi sposo. Capita. Vuoi venire? Vuoi venire al matrimonio. Pure. Ma perché? Cornuto e contento. Esattamente, no. Esattamente. Quindi insomma abbiamo fatto questa canzone che sottolineava un nostro momento di dolore, nel senso di sofferenza in quell'istante. Vabbè, dolore dell'ex. Che stavate rosso. Vai. In zero assoluto! Le mani... Giovane, ti faccio tanti tanti cari. Buonasera, Checco. Ciao zero, ciao assoluto. Allora, io Checco, grazie. Beh, comunque no, grazie. Che sta faccia? Non vi ho invitati io. Ce l'ha imposto la rete. Allora, io non ti dico quello che penso di voi, perché voglio solo dirvi una... Siete politicamente scorretti. Perché? Perché questa canzone è raccolta delle falsità. Allora, tu hai raccontato che c'è un uomo che soffre perché la ex ragazza parte in vacanza e soffre. Esatto. Quel che se la sposi invece che fa? Allora, diciamo le verità come stanno. Diciamo... Cantiamo la vera canzone. Vai con la bass, maestro. Allora qui è vero che ti sposerai. Ti faccio tanti, tanti cari auguri. Se non vengo capirai. Tanti auguri, un cazzo. Io già non la so. Ce la facemmo tutti quanti a quella, ma io ho bucato la tu. Ti senti pronto a cambiare vita, a cambiare casa, a fare la spesa e fare i conti a fine mese, a la casa al mare, a avere un figlio e un cane, ed affrontare suocera, cognato, nipoti, parenti, buon Natale, mal di testa ricorrente, tutto questo per errore. Come capitato sarà una fatalità. Io lo tenevo dentro portafogli da 3 anni fa. Allora scusa tanto, la colpa ce l'hai solo tu. Ma non lo sai che dentro il portafoglio si riscalda e poi fa buio. Ti senti pronto a cambiare vita, a cambiare casa, a fare la spesa e fare conti a fine mese, la casa al mare, ad avere un figlio, un cane. L'hai detto prima. Ed affrontare suocera, cognato, nipoti, parenti, si blocca, come a Natale, mal di testa ricorrente, tutto questo per errore, per errore. No, è perché sei un coglione. Ma... Ho cambiato
prima. Vedi, vedi. Non mi aspettavo la vera versione. Che sapete anche essere volgari. Credetemi, c'è tanto bisogno di volgarità in questo nostro paese. E voi ci siete riusciti, quindi ho cambiato idea su di voi, sono vostro fan. Grazie. Tanto che adesso io ho scritto una canzone che la dovevo dare ai Sonora, ma ve la do a voi. Grazie. Allora, vai con la bass, maestro. È una canzone proprio stile. Assumete uno sguardo che piace alle ragazzine. Da quando sei partita tu, ho perso la serenità. L'amore non ha limite. Dovresti cantare tu. Ok. Lo so che non è semplice. Ma almeno adesso provaci. Lo dicono gli oroscopi. L'amore è tutto complicato. E ehi, io voglio fare l'amore con te. Davvero, perché ne ho bisogno. Insieme. Variazione sul tema. Lizero assoluto. Grazie. Grazie. Grandi Gela Saluto.